Rosella, Rosella, ti volessi marito. Io mi voglio marito, quando dare sta comoda. È un bene di nostro va, se non ti faccio comoda. Che non risi che moriresta, che pazienza contigo ci vuoi. Hai ragione, dada mia, vieni mamma e poi ho povero, e toglievo ogni storia, e perciò non piende a me. Chi è quello che salutaste? Era Andreuccio, che non c'è quando era piccirino, ma si gerante, che lasciava pure il padre, era paesano mio, era più ricco del paese, aveva tanti soldi, era un signorone, ma abita le parti di Roma e suo figlio Andreuccio è venuto qui a Napoli per comprarle cavalli. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno, salve. Signorino! Dice a me? C'è una bella signorina, a mia padrona, che ci volessi parlare. Con tutto il cuore! Allora, signorì, venite appresso a mia, che vi sta aspettando alla sua casa. Va, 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 va. Amonino, venite appresso a mia. Tarinda, Andreuccio, tu sei il benvenuto. Ah, signor, che ve devo dire? Voi siete la bentrovata. Andreuccio, vieni, vieni. Sediamoci qui. Accomodati. Oh, Andreuccio, certo tu ti meraviglierai di questa mia accoglienza, di come t'abbraccio piangendo. E ancora di più ti meraviglierai quando ti dirò che tu ed io siamo fratello e sorella. Devi sapere che Pietro, tuo padre, quando soggiornava a Palermo, ha conosciuto una ricca vedova che l'amò talmente da sacrificargli il suo onore. Da quest'amore nacqui io.
Nostro padre, poi, ritornò presso Roma. E ci ha lasciate, dimenticandosi completamente di noi. Capisci? Mi ha lasciato bambina come se fossi la figlia di una serva. Così io sono cresciuta con mia madre, nobilissima donna, che mi diede in sposa, ancora fanciulla, un gentiluomo di Agrigento, guelfo convinto. Purtroppo la sua intesa segreta con il re Carlo è stata scoperta dal re Federico, che ci ha cacciati da Palermo proprio nel momento in cui io stavo per diventare una delle donne più importanti dell'isola. Per fortuna re Carlo ci risarcì in parte dei danni subiti a causa sua e ci diede in più terre, case e un ottimo stipendio a mio marito, tuo cognato. Ecco, così grazie a Dio ho potuto incontrarti e conoscerti, caro fratello. E vabbè, sono proprio contento di aver trovato una sorella, tanto più sono pure solo. E che ci volete fare? Non tutto il male viene per nuocere. Però, papà, non ce lo facevo così. Ma quando uno è giovane... E io capisco, pure io veramente ero venuto qui per... Ma, insomma, grazie, sorella. Vieni adesso, vieni, festeggiamo questa giornata. Accomodati, accomodati. Hai promesso quattro mocca d'ora, poi mocca d'ora, poi mocca d'ora. Io so venuto se, io so venuto se me lo può dare. Adesso ti fai un bel sonno e domani mattina te ne vai. Napoli non è una città da girarsi di notte. Buonanotte, fratello mio, a domani. Buonanotte, sorella mia. Ah, se hai bisogno di qualche cosa, lascia con te quel guaglioncello, caro fratello mio. Buonanotte. Buonanotte. Buonanotte, grazie, sorella. Buonanotte. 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 Guaiù, a tu sta u... Ah, volete dire una cagatura? Stavo da chi la parte? Aiuto! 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 Sono cascato dentro la merda, aiuto! Aiuto! Aprite, sorella, aprite! Chi bussa laggiù? Ah, signor, io sono Andreuccio, non mi conoscete, è il fratello della bella siciliana! Buonanotte, se tu hai bevuto assai, vatti a fare una bella dormuta!
Fino all'oggi mai sentito parlare di st'Andreuccio. Va, va! Ma come? Durano così povere per entrare in Sicilia? Aia. Ma almeno buttatevi i vestiti, la borsa con i miei denari! Ma no, ma a me mi pare che tu stia sul nanno! Portacci vostri! Quando sei scostumato a venire a disturbare queste donne a quest'ora, capi? Io ho fatto tutto lì a portare a quest'ora! Vanno così, va a stendere, va a stendere, a tutto a cino! Ma stendere a quest'ora! Mi ha dato miei, va, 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 va! Va a stendere, si viene tu fa, vieni di fare, capi? Questo è sfutto, ci sto! Uè, tu mi hai acco! Tu mi hai fatto a cuore! E capi, tu mi hai! Non ti rompo la faccia, va a stendere! Ma che vuoi? Perché si è accaduto su a mia sorella? Ma che vuoi? Perché non vuoi? Vattin! Vattin! E vattin! È caduto in merda, è caduto in merda! Tu mai frumi Moccadora, io so venuto se, me lo può dare, me lo può dare, me lo può dare. Sto anche sentendo mio figlio che non ha mai sentito in vita mia. Merda. Merda. Ma che sì? Io sono Andreuccio. Sono forestiero, non sono napoletano. Sono venuto a Napoli per comprare due cavalli e ho conosciuto una che mi ha detto che era mia sorella e questa mi ha invitato a casa sua a mangiare. Poi mi è scappato da fare un bisogno e sono cascato dentro al cesso e mo è che mi... E allora hanno fatto tutte le cose. Eh sì. Hai già capito? Va. Voglio. Ringrazia Maron che ha perduto tutto il denaro. Che? Sì, perché è circostanza della vita. E ringrazia a Dica si carurinda a merda. Ringrazio, ringrazio. Grazie a Dio. E ringrazio a Dio nata vota, che per questo ingiusto che l'ha portato qua. Avrai la sorte guadagna tanto denaro, fa quante stelle conto cielo. Vede, c'è venuta la grande compassione di te. Guarda, se tu ci stai, mezzo imbroglio, t'assicurammo che il frutto d'un ciuccio sarà più grosso di quello che tu hai perduto. Ci stai? Vabbè, ci sto. Ieri è morto l'arcivescovo di Napoli. Si chiamava Messer Minutolo. L'hanno seppellito là dentro. Con i suoi ricchissimi vestimenti.
e soprattutto con un rubino indanurito che vale più di 500 fiorine l'ora. Qui, coraggio, prima sta cascia morta. Chi trase la rinda? Io no. Manch'io. Facimmi trasi Andreuccio. No, no, io non entro, ho paura. Come non trase? Quando è vera la Madonna, se non trase la rinda, te non grande che la mazzala in capo, che te la secca morta. Trase! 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 Trase la rinda, trase! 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 Vai! Trasa! Trasa! Mortacci tuo, quanto sei brutto! E Anella, tu sta? Anella, arosta! Qual anello? Qui non c'è stanno anelli. Arosta, Anella, arosta! Voglio pure Anella, arosta, Anella, lei! Qui non c'è stanno anelli. Sei sicuro? E come non sono sicuro? Qui non c'è stanno anelli. Ah, sì, eh? Vaffanculo. Vaffanculo. Forza! Sveglia, che siete di piombo! Iniziate, su! Su! No, io non trovo! Manchi! Tengo paura! Ma che avete paura adesso? Che ladri siete, ve l'ho detto, c'è un rubino che vale un sacco di soldi. E poi non sono il vostro sacrestano io, fidatevi di me. E che paura avete voi? Credete che il morto ve mangi? I morti non mangiano gli uomini. Entrerò io, oh,